Pietro, avvocato, giurista, ma grande poeta e grande lirico. Poco alla volta sta diventando il mio poeta preferito. Editore, l'avete già apprezzato anche come fine dicitore a Faito, per quelli che ci hanno seguito nella giornata, nella nostra iniziativa a Faito. E leggerà anche lui una serie, diciamo, di inediti messi a corollario, creano un filo, tutti molto belli, noi li abbiamo letti. Non sono un atleta, non sono un asceta, non sono un poeta, quindi non sono per avanti. L'autunno lo senti prima nel cuore, poi nel colore dei giorni. Se sia lecito dirti la furia, le sere passate in un nembo di fumo, i silenzi traboccanti di lussuria in cui penso tu mi accolga in grembo, se sia lecito dirti il profumo dell'ansia, l'attesa della voce che implora calma per le mani, se sia lecito dirti domani vorrei che tu mi fossi accanto, mi chiedo, intanto invecchio, presto, senza il gesto, la parola che incide, il giorno ha sempre una fuga, un ghigno e mi deride. Ho inventato per gli occhi un sorriso, tu potresti apparire all'improvviso. Di notte a volte accade di avere paura che all'improvviso la luce illumini la tua assenza. Di come un mattino di ottobre seduto sulla riva del mare, spettinato dal grecale, pesando la retata del pescato, tu abbia immaginato una nuova terra, un nuovo cielo, di come ti sia sembrato labile il margine fra l'onda e il lido e avresti voluto perdetto tutto il dicibile, dirai un giorno. E di come allora, fiutato il vento, come a un vecchio marinaio, sia iniziato il cammino verso il non ancora. Ti rievoca l'acqua del lago, il rimpianto che volge al vago, la panchina, il belvedere, il colore della piana, l'incanto del sentire non sa cosa è il tramonto, chiama a rendere il conto. Ci si può prendere cura anche del niente. Tanto valeva il tempo in cui c'eri, ora sei assente. Insiste il tempo, ma non ha misura. Offriamoci l'ascolto, l'attenzione, lo sguardo che ama la più piccola imperfezione, offriamoci la profanazione dell'usuale, lo scambio dei morsi sulle labbra, il timore, il pudore, il sudore che bagna i corpi nei quali ci immergiamo. Non ci toccheranno gli inverni, non avremo freddo, non avremo fame, perché noi siamo eterni. Restò sulle labbra il bacio mai dato, insieme a un lieve sentore di lilla, cullato fra volere e non volere, ed era già ricordo quando lo riportarono le sere di autunno, coi primi temporali gonfi di una pioggia che lava e scava. Si insinua fra i dubbi il tocco dell'ora. Dicono a
arrivasti poi sconvolta, come la volta che trasalì la lampada allo sbattere del vetro, scolora in niente se ti guardi indietro l'orizzonte che sembrò vicino. In fondo, un deserto, il destino. La strada dove fu detto quel non posso, gettato lì come pietra miliare del rimosso, ancora di me, ancora di te, dice. Non so più scrivere, non so più scriverti, per quali vie raggiungerti, con quali sguardi, suoni, sorrisi, gesti, e poi con quali pretesti. Ora siamo palude, il brutto ci circonda e ci si affonda. In un altrove, aereo o marino, forse nell'ultimo lembo di terra, al confine di ogni pensabile destino, ai margini sconfinati di un deserto, nell'incerto che inclina alla speranza, noi ci ritroveremo. Allora sarà detta la parola giusta, quella che fugge la noia dell'indicibile. Daremo altro nome a tutte le cose, liberi dalla paura di morire, esaurito ogni dove, di esaurire ogni dire.